Tutti questi sforzi ci hanno portato a questo incredibile risultato. Ora io, a rischio della mia vita, però con il benestare del nostro maestro, indosserò per 5 secondi e vedremo cosa succederà. Questo copricapo io lo indosso. Basta figliolo, è abbastanza per quello che mi hai dato. Dove vedremo cose mai viste. Ecco, a noi piace chiamare questa cosa i nostri X-Files. Ebbene, solo per voi, per questa sera, ecco il backstage del making of degli X-Files del mistero del Voyager con la macchina del tempo nello Stargate. Ebbene, durerà poco perché abbiamo impiegato tutto il tempo per il nome. Buona visione. Quindi lei negherebbe l'esistenza? Ci ho messo 4 anni a portarmi qua il calendario, quello in pietra da 5.000 anni per poterlo studiare. Guardi, ho una vertebra inclinata e devo fare massaggi. Questo è quello che posso fare adesso. Per cultura personale, per piacere personale, ho anche approfondito le droghe che loro utilizzavano. È stato divertente, non ricordo 2 anni della mia vita, ma questo non è importante. La striscia de Galta. Porca valuta! Ripetiamo, scusa. Con la brutatura però stile Maya, perché aveva tipo una era molto bianco, tipo come se avesse uno scuffiotto bianco. Lei è anche nutrizionista, Maya, mi diceva. I Maya alla fine, poi cos'è che mangiavano principalmente? Forse è venuta proprio. Ecco, lei è anche astronoma, mi diceva, no? Quindi le stelle possono... Stanno in cielo. Benissimo. No, benissimo, anzi anche un po'... Un po' frescona. Sì, anche un po'... Un po' che le cazzi. Sì. Mi stavo rilassando. Perfetto, ecco. Non so se riesce a capire. Ok? Non si vede. Non si vede? No. Guarda, niente. Cazzarola. È abbastanza comune in altre latitudini. Bellissimo, bellissima. Posso morire a caldo, non so quale. Guarda tutta la... Chi sei? Chi sei? Io. Cosa vuoi? Ci scusi, stiamo cercando il signor Luca. Spera che ulula la luna e chi nasce con scuffiotto, nati con scuffiotto, siamo nati. Stavate a dopo. Sì, esatto. Ma poi ho un'idea che mi fatto così caso non si autorizza scena. Comunque. Una scena che... Questa. Un'altra. Ispirami, pose record, bellissimo. Potente questa.
Yeah. Una festa, non cadete su Luca! No, passa avanti, ciao Moro! No! Oh yeah. Agrea. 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 Ah, si è bianchi! Ma cosa problemi che lo tiro? Io lo tiro! Sì, grazie. Stava verso buon mi viene da ridere. Bellissimo. John Lennon possedeva questo copricapo. Arc Attack! Art Attack. Cazzo. Perché bisogna fare così? Eccezionale. Eccezionale. Guarda quello che teso, quello che teso. Adesso. Ok, chiudi. Taglia. Il nostro viaggio si è concluso. Sarà vero che abbiamo scoperto effettivamente questo misterioso scuffiotto Maya? Sarà vero che il signor Luca possiede effettivamente l'unico copricapo di questa popolazione antica rimasto ancora intatto negli anni? E sarà vero che questo copricapo avrebbe questi incredibili poteri di cui si parla? Ebbene, c'è gente che dice di sì. Per questa sera è tutto, ma vogliamo lasciarvi con un ultimo e più lacerante interrogativo. Sarà vero che c'è gente che dice di sì? Ebbene, c'è gente che dice di sì. Buonasera.